Terra-acqua, acqua-terra, su stufre speciale, basta aspettare, si parte signori, si parte, Stavolta si parte, basta aspettare, si parte, Davide, Davide, è arrivato il tempo, si parte, finalmente, finalmente si parte, non so se hai capito, mi ricevi? Si va, terra e acqua, partire, partire, hai in mente solo quello, le corde, partire, si parte, si parte, per Nandu è, per andare dove? Che siamo qui in uno sputo di lago, che l'abbiamo girato in lungo, in largo, per terra, per acqua, abbiamo visto tutte le cose che dovevamo vedere, abbiamo la guida, abbiamo la guida, Sono già il timone, il viaggio comincia, smolla le corde, partiamo, partiamo, finalmente, ma partire per andare dove ancora? Non ne abbiamo già fatti abbastanza di cose, smollare le corde, partire, non siamo mica in un romanzo di Giulio Verne, È un viaggio importante, la nostra terra, la nostra acqua, come non ce l'hanno mai fatta vedere, è possibile che non ti ricordi, tutti i luoghi, anche i più piccoli, quelli che ti hanno raccontato, quelli di quando eri bambino, le leggende, le cose vere, le cose finte, perfino le ricette, tutto, partire un po' morire, saremo, che ne so io, pirati d'acqua dolce, saremo vagabondi di terraferma, Irrequieti di onda, ma finalmente avremo la possibilità di viaggiare tra terra e acqua, devi solo smollare le corde. Te la ricordi? La signora Zita, che era costumista alla Scala di Milano, e come parlano a Germasino, stupendo, e te lo ricordi, l'orrido, quando io avevo paura a guardar giù, e tu avevi paura a guardar su? Ah, ne abbiamo viste di robe, ne abbiamo viste di cose, che viaggio, che viaggio. Mi devi capire, si tratta solo di staccare quelle maledette corde, e di salire sulla barca! Ma, corde, fai in fretta a dire corde, queste sono cime! Smollare le cime, smollare gli ormeggi! Mi vede il traseo e se andiamo partiti! Siamo partiti, finalmente! E siamo partiti, e siamo partiti, per questa merita sognata e impressa, la faccia doppia come una moneda! E la valisa che c'è del nabit, è sempre partiti, per questa merita sognata e impressa, la faccia doppia come una moneda, e la valisa che c'è del nabit! E siamo partiti, e siamo partiti, per questa merita sognata e impressa, la faccia doppia come una moneda, e la valisa che c'è del nabit! E siamo partiti, e siamo partiti, come tocque, e vedo che mi c'è la tocque, una vita nuova quando finisce il mar, mentre quella vecchia, la tepica è il spallo! E siamo partiti! Terra e acqua Terra e domenica alle 23.30, su ETV!